Giù, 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 giù Sì Esatto, gente Chi è il migliore? E Grobb vince Di nuovo Che cazzo Perché continuiamo a fare gare di bevute con un tizio grosso il doppio di noi? Perché è il modo più rapido per sbronzarsi, ovviamente Chi è sbronzo? Io no, io sto alla grande Credo dovremmo fare un altro... Ma non ne hai bevuta solo una? I pezzettoni! Sta' attenta, stronza! Ehi, attento tu, faccia di cazzo! Calmati, Grog, noi non perdiamo tempo a parlare con i coglioni, ricordi? Ehi, tavernieri, un altro giro per i Vox Machina, la miglior banda di mercenari di tutto quanto il regno! La migliore, dice? Dicono che non siete nemmeno riusciti a salvare una mucca da una stella in fiamme! Vox Machina, che banda di idioti! Cerchiamo di comportarci civilmente, amico. Noi non stiamo cercando guai. Oh, ci puoi scommettere! Lo sanno tutti che siete solo un branco di patetici perdenti che non riescono a combinare un cazzo! Guarda che braccia secche che hai! Troppo deboli persino per farti una sega! Te ne vuoi occupare? Già! Beh, no, io... Baffanculo! Oh, ma io ti stavo solo chiedendo una mano! Dai, Vox, credo che voglio dartela! Uh, posso tenermelo? Non state ben imparati, razza di ugraconi! Uccidateli! Faccio da solo! Sto arrivando, Percy! Oh, no! Ups! Hai che tesoro! Potresti non starmi in mezzo ai piedi? Sei insomma mi sei venuta tu addosso! Questi li prendo io. Niente male, fratello! Oh, perché tutte le volte che riusciamo a bere va a finire così? Ecco il mio trinket! Forza, bello! Prendi! Grog, levati di mezzo! Accidenti! Ma dove cazzo è, Scanlan?